Innalziamo la nostra lode, la nostra preghiera di affatto per l'intercessione di Santa Reparata. Diciamo insieme gloria a te, Signore, nei tuoi santi. Cari che metisci, che in Santa Reparata hai mirabilmente rilevato la tua grandezza. Fa crescere e fruttificare in noi il germe di grazia in fuso nel battesimo. Preghiamo. Gloria a te, Signore, nei tuoi santi. Tu, che per mezzo dei santi ci fai sperimentare la tua misericordia, aiutici a tradurre in testimonianza di vita i loro mirabili esempi. Preghiamo. Gloria a te, Signore, nei tuoi santi. Tu, che nei tuoi servi fedeli manifesta la santità della Chiesa, rendici stancabili nel cercare la tua gloria e la salvezza dei nostri fratelli. Preghiamo. Gloria a te, Signore, nei tuoi santi. Connelli a te, Signore, nei tuoi santi. Non, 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 no, non, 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 non. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.